Dead var namnet från Mayhem. Nu lyssnar vi på Death Blow. Maleus Maleficaro. Oslo, inverno 1988. Dopo una serie di lettere e telefonate con due membri della band norvegese Mayhem, un giovane svedese di nome Per Yngve Olin, noto come Dead, arriva nella capitale scandinava per incontrare i suoi futuri compagni di band. La scelta di abbandonare tutto per trasferirsi in Norvegia fu guidata dalla sua incrollabile passione per la musica estrema e dalla profonda sintonia con i due giovani norvegesi, John Stuberud, noto come Necrobutcher, e Øystein Arset, meglio conosciuto come Euronymous. In particolare, con quest'ultimo, attraverso una fitta corrispondenza, delineò e condivise una visione chiara e precisa su come la musica, in particolare il black metal scandinavo, di cui i Mayhem sarebbero diventati pionieri, dovesse essere concepita e suonata. In quel periodo, in Scandinavia, e in particolare in Svezia, la scena underground era dominata dall'ascesa del death metal, caratterizzato da suoni grezzi, riff potenti e tematiche oscure. Dead aveva militato come cantante nei Morbid, con cui registrò il demo December Moon, e si esibì in alcuni concerti dal vivo. La band includeva giovani musicisti destinati a diventare protagonisti del death metal, come Uffe Cederlund e Lars-Göran Petrov, i quali, dopo l'esperienza con i Morbid, si unirono ai Nihilist e successivamente formarono gli Entombed, una delle band più influenti nella storia del genere. Tuttavia, nonostante i Morbid stessero guadagnando un buon seguito nell'underground svedese, grazie al demo tape pubblicato un anno prima e alle esibizioni dal vivo, durante le quali Dead fu uno dei primi a presentarsi sul palco e a farsi fotografare con il corpse paint, il giovane decise comunque di lasciare la band e la Svezia. Attratto dall'opportunità di unirsi ai Mayhem, che in quel periodo stavano cercando un nuovo cantante, prese una decisione che avrebbe segnato una svolta cruciale, ma anche tragica, nella sua vita e nella storia del black metal. Har du filmat du? Jeg filmer nå. Nei. Jo. L'8 aprile 1991, a 3 anni dal suo arrivo in Norvegia, Dead, o Pelle, come lo chiamavano gli amici, fu trovato senza vita dal suo compagno di band Euronymous nella camera da letto della casa di Krakstad, un piccolo villaggio norvegese dove vivevano insieme agli altri membri del gruppo. Accanto al corpo furono ritrovati un fucile, un coltello, una lettera d'addio e il testo di una canzone intitolata Life Eternal, che sarebbe stata pubblicata solo nel 1994 sul leggendario album di debutto della band, De Mysteris Dom Satanas. La tragica fine del giovane cantante svedese alimentò miti e leggende che avvolsero la band e l'intero movimento. Erano gli albori del black metal, e in pochi anni la figura di Dead divenne un punto di riferimento imprescindibile, il cui impatto sulla scena risultò cruciale. Simbolo di una filosofia estrema e di un'estetica oscura, la sua immagine e il suo spirito continuarono a definire il movimento nei suoi anni più pionieristici, ispirando generazioni di musicisti e fan e legando indissolubilmente il suo nome alla nascita e all'evoluzione del genere. Con l'arrivo di Dead nei Mayhem, la band norvegese consolidò un'immagine ancora più oscura e inquietante. Il suo contributo non si limitò solo alla voce. Dead fu il principale artefice del concept visivo e ideologico del gruppo, introducendo elementi iconici come il corpse paint, scenografie cruente nei concerti, e testi cupi caratterizzati da immagini lugubri e ossessive. La sua natura non era un semplice artificio scenico. Dead era intimamente ossessionato dalla morte, sia come ispirazione artistica sia a livello personale, come dimostrato dalle sue lettere e anche dal suo comportamento, a volte enigmatico. Raccontò lui stesso in più occasioni come da adolescente avesse vissuto un'esperienza di morte apparente che lo influenzò profondamente. Durante quell'episodio si trovò in una situazione di grave pericolo, tanto da dover essere rianimato. Sebbene inizialmente avesse spiegato che l'incidente fosse stato causato da una caduta sul ghiaccio, in seguito emerse che la vera causa era legata a un episodio di bullismo a scuola, in cui fu brutalmente picchiato. Questo trauma segnò irrimediabilmente la sua psiche, divenendo anche il fondamento della sua visione artistica,
La scelta del nome Dead nacque infatti direttamente da quell'esperienza. E così, dopo che il suo amico e chitarrista John Hagstrom, con cui aveva fondato prima gli Scapegoat e poi i Morbid, decise di lasciare la band per intraprendere una nuova carriera lavorativa, Pelle prese una decisione drastica: abbandonare la Svezia e trasferirsi in Norvegia per unirsi ai Mayhem come cantante. In quel periodo, grazie ai contatti del chitarrista Euronymous e alla notorietà guadagnata con l'uscita del loro EP Death Crash, la band norvegese era già diventata una presenza rilevante nell'underground estremo. La decisione di Pelle fu fortemente influenzata anche dai suoi contatti con Metallion, il leggendario fondatore della rivista Slayer Magazine, che gli aveva parlato con entusiasmo dei Mayhem e del loro promettente futuro nell'underground musicale. Arrivato a Oslo e incontrati i nuovi compagni di band, Pelle fu ospitato alternandosi tra la casa di Euronymous e quella di Necrobatcher, nella contea di Akershus, un'area che sarebbe diventata il centro nevralgico della band. Ancor prima di mettersi alla ricerca di un nuovo batterista, i tre membri decisero di scattare alcune foto utilizzando il sangue finto teatrale portato da Dead dalla Svezia per segnare l'inizio di una nuova fase e annunciare su riviste e fanzine che la band era pronta a rimettersi al lavoro. Del resto, i Mayhem non erano estranei ai cambi di formazione, avendo già attraversato numerose trasformazioni nella loro line-up fin dagli albori della loro carriera. Pochi mesi dopo, nella band entrò Jan Axel Blomberg, meglio noto come Hellhammer, un giovane batterista di 19 anni, proprio come Dead. In un'intervista del 1998, Hellhammer raccontò personalmente come si unì ai Mayhem. Una delle prime band in cui ho suonato si chiamava Bloody Mary. Suonavamo heavy metal, ma le nostre canzoni non furono mai registrate. Facemmo solo qualche piccolo concerto, niente di speciale. Dopo aver suonato in diverse band scolastiche, un giorno vidi un annuncio in cui si diceva che i Mayhem cercavano un batterista. Avevo appena ascoltato il loro disco Death Crash e mi era piaciuto molto. Alcuni amici organizzarono un incontro con loro e mi presentarono ai membri della band, Euronymous e Dead. Durante l'incontro, portai con me un nastro con alcune delle mie registrazioni. Il giorno dopo mi chiamarono per dirmi che ero nella band. Euronymous sembrava un tipo molto amichevole, ma decisamente particolare. Ricordo che quando andai per la prima volta a casa sua, lo trovai vestito interamente di nero e con un coltello appeso alla cintura, una cosa che mi lasciò piuttosto perplesso. Dead, invece, si era unito alla band pochi mesi prima di me. Era svedese e non capiva molto quando parlavamo in norvegese. Era un tipo davvero strano, molto riservato, ed era quasi impossibile parlare con lui di questioni personali. Con la band finalmente al completo, i Mayhem, spostandosi tra diverse sale prove, iniziarono a lavorare sulle loro prime canzoni. Dead e Euronymous, con il tempo, svilupparono un rapporto sempre più collaborativo. Oltre a concentrarsi sulla musica, si occupavano anche delle interviste, della promozione della band e della definizione degli standard, che, di lì a poco, avrebbero contribuito a far esplodere il fenomeno del black metal. La loro visione congiunta e la loro determinazione nell'orientare la band verso una direzione unica e provocatoria iniziarono a dare forma a un movimento che avrebbe rivoluzionato la scena musicale estrema. Nell'estate dello stesso anno, Pelle tornò per un breve periodo in Svezia, cogliendo l'occasione per partecipare a un concerto della sua ormai ex band, i Morbid. Nonostante avesse lasciato il gruppo, mantenne ottimi rapporti con i suoi ex compagni, che nel frattempo lo avevano sostituito con il cantante John Scarisbrick. Al suo ritorno in Norvegia, però, Dead ricevette una brutta notizia. La sala prove dove la band si esercitava e dove era stato sistemato, durante la sua assenza era stata saccheggiata. I ladri avevano rubato parte dell'attrezzatura del gruppo, i fumetti e il sangue teatrale, e anche il contratto d'affitto del locale. Di fronte a questa situazione, Necrobatcher trovò una casa abbandonata in una foresta, priva di acqua corrente ed elettricità, dove la band decise di sistemare il cantante. Per solidarietà, Hellhammer si trasferì lì insieme a lui, condividendo le difficili condizioni di vita. I due rimasero in quella casa fino all'autunno, quando il proprietario del terreno li costrinse ad andarsene. Nel frattempo, i membri della band ottennero un sostegno economico dal governo norvegese attraverso il programma di assistenza sociale, un aiuto che consentì loro di coprire alcune necessità fondamentali. Questo supporto rappresentò un sollievo temporaneo per la band, che continuava comunque a destreggiarsi tra difficoltà finanziarie e logistiche nel tentativo di portare avanti il proprio progetto musicale.
In attesa di trovare una nuova sala prove, Dead impiegò gran parte del suo tempo scrivendo lettere a membri di altre band e alle fanzine, spedendo demo e dedicandosi al disegno, una delle sue passioni principali. Nonostante i Mayhem non avessero pubblicato nulla di nuovo, né organizzato concerti dopo l'uscita di Death Crash, fu proprio grazie a questa rete di contatti che riuscirono a mantenere viva la loro notorietà e ad alimentare la curiosità nella scena underground, consolidando ulteriormente il loro status nel panorama emergente del black metal. Nel frattempo, Euronymous decise anche di fondare una propria etichetta, la Deathlike Silence Productions, con l'obiettivo di produrre e promuovere album di metal estremo. L'intento era quello di dare spazio a band di nicchia, spesso ignorate dalle etichette tradizionali, e di diffondere la sua visione più pura e radicale del genere, in linea con la sua filosofia musicale. Una delle prime band a essere contattate da Euronymous furono i Merciless, una formazione death metal svedese composta da alcuni amici di Dead, che conosceva fin dai tempi dell'adolescenza. Con già 2 demo all'attivo, nel giugno del 1989 la band entrò nei Tuna Studios di Eskilstuna per registrare The Awakening, destinato a diventare il primo album pubblicato dalla neonata etichetta. Per l'occasione, Pelle, Euronymous e Necrobutcher partirono per la Svezia per partecipare alle registrazioni dell'album della band. Tuttavia, Eric Wallin, amico di lunga data di Pelle, notò subito un cambiamento nel suo comportamento. Quando uscivamo insieme e partecipavamo alle feste a Stoccolma, era un ragazzo più simpatico e divertente. Non era mai stato una personalità dominante, c'erano altre persone che sembravano farsi sentire di più, ma con i norvegesi era diverso. Non era più aperto come prima. In studio era il più silenzioso e, a nostro avviso, un po' sfuggente. Ci chiedevamo cosa fosse successo al Pelle dei Morbid. Sembravano tutti abbastanza distaccati tra loro. Anche lo stesso Elhammer notò nel tempo questo cambiamento e osservò che Dead ed Euronymous divennero sempre più cupi e riservati, a differenza sua e di Necrobutcher, che continuarono a mantenere una vita sociale molto attiva. Questo cambiamento fu successivamente confermato dal ritrovamento di alcune lettere di Euronymous, in cui si lamentava con alcuni corrispondenti del fatto che Necrobutcher trascorreva troppo tempo con la sua ragazza, e che Elhammer usciva spesso con altre persone, dedicando secondo lui poco tempo alla band. Sempre nel 1989, i Mayhem allestirono una nuova sala prove in un pollaio, nella proprietà di Necrobutcher a Vestby. Durante una di queste sessioni, un loro amico, Lasse John Henry Olstad, che tra l'altro abitava al piano superiore della casa dove in quel periodo vivevano Dead, Euronymous ed Elhammer a Langus, filmò l'intera giornata con una telecamera. La VHS che ne risultò divenne una testimonianza storica e di culto nel panorama del black metal e nella storia della band, essendo una delle rare riprese video di quel periodo. Filma, tror jeg. Jeg filmer nå. Nei. Jo. Lasse. Ja. Durante le riprese, oltre alle rivisitazioni dei vecchi brani della band, vi fu anche spazio per una nuova canzone scritta dai Mayhem insieme al nuovo cantante svedese, e che sarebbe poi diventata una delle tracce più iconiche del black metal, Freezing Moon. Il brano fu l'unica testimonianza registrata in studio con Dead alla voce, insieme a un altro storico pezzo della band, Carnage. Entrambi vennero inclusi nella compilation svedese Projections of a Stained Mind, che ospitava anche contributi di altre importanti band dell'epoca come Merciless, Grotesque, Entombed, Therion e molte altre. Pelle continuò comunque a mantenere contatti con i suoi amici in Svezia, corrispondendo anche con Jens Näsström dei Morbid, che aveva spinto la band a proseguire con un nuovo cantante dopo la sua partenza. Senza informare i membri dei Mayhem, Jens e Pelle pianificarono una reunion con i vecchi membri dei Morbid, arrivando persino a pianificare un concerto per il 9 settembre 1989, alla Frost House di Stoccolma, insieme ad altre 4 importanti band metal dell'epoca. Discuterono anche della pubblicazione di un singolo, scegliendo il titolo Ancient Morbidity. Tuttavia, la reunion non si concretizzò mai e il concerto fu cancellato. Al contrario, invece, grazie ai contatti e al supporto della stazione radio heavy metal di Oslo, High Voltage,
gestita da Tönnes Stenersen, i Mayhem riuscirono finalmente a organizzare il loro primo debutto dal vivo con Dead e The Hammer al Folkets Hus di Jessheim, capoluogo del comune di Ullensaker, sempre nella contea di Akershus. L'evento suscitò grande interesse tra i giovani norvegesi appassionati della scena underground e viene oggi riconosciuto come il primo vero concerto black metal della storia. Per comprendere l'importanza di quella serata, è sufficiente considerare che molti giovani musicisti, fino ad allora legati principalmente al death metal, decisero di abbracciare il black metal proprio a seguito di quell'evento. Tra questi spiccano i Thou Shalt Suffer, che si trasformarono negli Emperor, Abbath e Demonats, membri degli Old Funeral e Amputation, che avrebbero poi fondato gli Immortal, e i Darkthrone, che nonostante avessero già pubblicato un album di debutto in stile death metal, cambiarono immediatamente rotta per affermarsi come una delle band più iconiche del black metal norvegese. Quella serata rappresentò un punto di svolta fondamentale, ispirando un'intera generazione di musicisti e ridefinendo i confini della scena musicale underground norvegese. La performance di Dead in quel concerto fu un evento unico. Insieme a Euronymous salirono sul palco con il corpse paint, creando un'immagine oscura e inquietante. Lo stage, adornato con teste di maiale, candele e catene, emanava un'atmosfera lugubre e provocatoria, perfettamente in linea con l'estetica radicale della band. Durante l'esibizione, Dead fu costretto a interrompere brevemente la performance a causa di un taglio alla mano, che lo obbligò ad abbandonare temporaneamente il palco. Tra gli aneddoti più discussi, c'è quello di un ragazzo del pubblico che, dopo aver morso una delle teste di maiale utilizzate come scenografia, finì intossicato. Terminato il concerto, la band fece ritorno nella casa di Langus, accompagnata da alcuni amici, tra cui Bård Faust Eitun, futuro batterista degli Emperor, Harald Nevdal, meglio noto come Demonats, Maniac, ex cantante della band ai tempi di Death Crush, e altri giovani appassionati della scena musicale, provenienti da Sarpsborg e Fredrikstad. Dopo l'evento di Jessheim, i Mayhem si rimisero subito al lavoro per organizzare un nuovo concerto, questa volta a Sarpsborg, città del loro amico Jon Christiansen. L'obiettivo era supportare la storica fanzine Slayer, di cui Jon era il creatore, un punto di riferimento fondamentale per la scena black e death metal dell'epoca. Il concerto si tenne il 28 febbraio 1990, appena 25 giorni dopo quello di Jessheim. Per l'occasione, oltre ai Mayhem, si esibirono altre band, tra cui i So Much Hate, i Buttocks, i Cadaver e gli Equinox, questi ultimi già ampiamente conosciuti nel panorama thrash metal norvegese. Quella sera, i Mayhem, durante il loro spettacolo, decisero di esibirsi quasi completamente al buio. Nei mesi successivi, Euronymous e Dead continuarono a mantenere attivi i contatti con numerose persone della scena underground, tramite un fitto scambio di lettere. Dead, in particolare, dedicò molto del suo tempo a corrispondere con altri musicisti, gestori di fanzine e appassionati di musica estrema. Tuttavia, uno dei problemi più grandi da dover affrontare restava quello economico. Le difficoltà finanziarie erano una costante per la band. Le spese quotidiane, come il cibo e le necessità di base, rappresentavano un ostacolo continuo. Nonostante la passione e l'impegno profusi nella musica, i quattro non riuscivano a generare introiti adeguati dai concerti o dalle vendite, costringendoli a vivere in condizioni di estrema precarietà. Di lì a poco, la band riuscì a trasferirsi dall'appartamento di Langus a una casa nel vicino villaggio di Krakstad, un luogo sicuramente più tranquillo, ma allo stesso tempo isolato. La nuova casa, decisamente più ampia rispetto a quella di Langus, offrì alla band non solo lo spazio per allestire una sala prove, ma anche un'area dedicata ad uno studio per Euronymous e alla sua etichetta. In quel contesto, la band iniziò a lavorare su alcune nuove canzoni, e sul loro nuovo album che su suggerimento proprio di Dead, sarebbe dovuto chiamarsi The Mysteries Dom Satanas. Grazie alla possibilità di poter provare nella casa, la band divenne un punto di riferimento anche per altri musicisti e amici della scena. Tra i frequenti ospiti c'erano Bård Faust e il suo amico Snorre Ruch di Trondheim, compagni di band negli allora Stigma Diabolicum, insieme ad altri personaggi della crescente scena black metal norvegese. Tuttavia, nonostante la casa fosse frequentata anche da più persone, molti ricordano un Pelle sempre più introverso e isolato, chiuso per la maggior parte del tempo nella sua stanza a scrivere lettere o a disegnare. Quando suo padre andò a trovarlo, si accorse che gran parte del denaro che gli inviava veniva utilizzato per spedire lettere o per sostenere la band. Questo lo spinse a smettere di mandargli denaro e a cercare di convincerlo a tornare in Svezia.
Nel frattempo, la band, grazie ai contatti con alcuni esponenti della scena underground estrema, riuscì a organizzare alcune date per concerti al di fuori della Norvegia. Tra novembre e dicembre pianificarono esibizioni in paesi come Germania, Turchia, Grecia e Olanda. Partiti in treno con una tessera Interrail, la band riuscì a esibirsi in 3 date in Germania, tra cui la più celebre a Lipsia, dalla quale venne tratto un live ufficiale pubblicato nel 1993. La data prevista in Grecia, dove avrebbero dovuto condividere il palco con i Rotting Christ, fu annullata a causa di incomprensioni, mentre i concerti programmati ad Ankara e in Olanda vennero cancellati. L'ultima tappa fu a Izmir, dove riuscirono a suonare per poco più di 30 minuti, prima che la polizia ordinasse agli organizzatori di staccare la corrente, poiché le band di supporto si erano protratte oltre il tempo previsto. Durante il viaggio di ritorno in Norvegia, nei Balcani, a Pelle venne rubato il portafogli. La band tornò a Krakstad con meno soldi di quelli con cui era partita, e divenne evidente che in quella situazione i Mayhem non avrebbero fatto alcun progresso. Oystein era sempre più assorbito dal suo progetto di etichetta, la Deathlike Silence Productions, e stava pianificando di aprire un negozio di dischi a Oslo. Jorn trascorreva quasi tutto il suo tempo con la sua ragazza, mentre Jan Axel, sempre più distaccato, a causa delle difficoltà economiche, dovette vendere il sistema PA che Pelle utilizzava per cantare. In quel contesto, i rapporti tra Euronymous e Dead cominciarono a deteriorarsi rapidamente. Hellhammer, esasperato dalle continue liti, decise di allontanarsi dalla casa, mentre Euronymous, confidando proprio al batterista della band quanto secondo lui fosse diventato insostenibile vivere con Pelle, iniziò a trascorrere molto più tempo nella casa dei suoi genitori a Ski. Dall'altro lato, invece, il giovane svedese confidò il suo desiderio di tornare in Svezia. Come ricordò anche Necrobutcher, Pelle era intrappolato nella casa. Noi altri avevamo le nostre famiglie, con cui mangiare e passare del tempo per qualche giorno. Avevamo degli amici. Pelle no, Pelle non poteva fuggire in un mondo al di fuori della band, quindi per lui tutto era amplificato. Nel marzo del 1991, il padre di Pelle fece l'ultima visita a Krakstad, cercando di convincere il figlio a tornare a Stoccolma per iscriversi a una scuola di disegno. Purtroppo, però, poche settimane più tardi, l'8 aprile del 1991, la situazione giunse a un tragico punto di non ritorno. Pelle trascorse alcuni giorni da solo, nella casa di Krakstad, mentre i compagni di band erano con le proprie famiglie. Quando Euronymous tornò a casa, non ricevette risposta, e trovò la porta chiusa a chiave. Decise allora di scavalcare la finestra della stanza di Pelle, e una volta all'interno, trovò il corpo senza vita del suo amico, riverso a terra, con accanto un fucile, un coltello, una lettera, e il testo di una canzone intitolata Life Eternal. La controversa decisione di Euronymous di scattare foto al corpo senza vita di Pelle e conservarle rappresentò uno dei capitoli più oscuri nella storia dei Mayhem. Questo gesto, profondamente divisivo, provocò un acceso conflitto con Necrobutcher, suo storico compagno nella band. Profondamente turbato dall'atteggiamento di Euronymous e dal modo in cui aveva gestito la tragedia, Necrobutcher decise infine di allontanarsi dal gruppo, segnando una frattura insanabile all'interno della band. Alcune di queste immagini, purtroppo, furono successivamente utilizzate nel 1995 come copertina per un bootleg pubblicato da Warmaster Records, etichetta di proprietà di Mauricio Bull Metal Montoya, al tempo amico di Euronymous e membro della band Death Metal Massacre. Necrobutcher fu l'unico membro dei Mayhem a partecipare ai funerali di Pelle. La tragica scomparsa del giovane svedese segnò l'inizio di una serie di eventi drammatici che avrebbero scosso profondamente la scena black metal, in particolare quella norvegese. Tuttavia, è fondamentale riconoscere il ruolo cruciale di Dead nel dare forma a questo genere musicale. La sua dedizione e il suo contributo artistico hanno gettato le basi di un movimento che da una nicchia ristretta è riuscito a raggiungere una dimensione globale. Oggi il black metal è riconosciuto a livello mondiale e alcuni album simbolo di questo genere sono esposti nei musei nazionali norvegesi. Un riconoscimento che riflette senza dubbio anche l'eredità lasciata da Dead.